il verso bella è la vita quando ne trovi il verso mi giro e mi rigiro dentro al letto lui tranquillo dorme io lungamente respiro facendo un po rumore chissà se si sveglia questo piccolo grande uomo mio no comincia a russare abbasso le palpebre e mantengo chiusi gli occhi in attesa che il sonno arrivi come le altre notti comincia il tarlo non mi ama non mi coccola non mi accarezza non mi dice parole di dolcezza ho freddo accanto a lui ho freddo dentro e anche fuori mi alzo vado in cucina il gallo canta sono le due del mattino mi preparo un cappotto come più mi piace non voglio più vivere come alla società grada sono le tre il gallo canta e poi ancora ad ogni ora mi fa venire l'ansia per quelle galline che stanno peggio di me se penso che russare strillo non è sono le sei del mattino quando il sonno arriva e vado a dormire quando riposata mi sveglio è un po tardi le stanze sono pulite il bucato è steso al sole la cucina avviata nel silenzio la sua voce dormi dormi e recupera quando è pronto ti chiamo io